Musica E' arrivato un meteorite a Los Santos Ben a tutti ragazzi e buon Halloween a tutti Adesso siamo arrivati noi E siamo arrivati e io sono arrivato col primo video Su GTA E questo qua è GTA Online Presentiamo subito il nostro personaggio Molto carino, molto sobrio E prima cosa da fare Andiamo a salutare uno in moto Ok? Dopo averlo salutato Ci facciamo prestare la moto Sui sbirri però Noi una cosa dobbiamo andare a fare Per prima cosa tutti insieme Dato che non abbiamo un cazzo di armi Dobbiamo andare a Comprarle naturalmente Curvone qua E io però non so dove andare a comprare Mi sa là Ci sono gli sbirri I bambas I bamba che ci inseguono Perfetto Ho preso una fazzata sul palo Perché sparo a casa Si sbirri dietro Bella sta macchina Qua c'è il coso del poligono di tiro Quindi Allora, allora Parcheggiamo davanti Scendiamo Ci fanno entrare Oddio Perché Figlio di puttana Stronzo Cazzo mi spari Ma vaffan Ricordati Ricordati E anche tu Ricordati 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 Te devi morire Allora Andiamo dal concessionario Compriamo Una macchinina Però Il vetro è un po' sporco Quindi Ho dovuto romperlo Aia Ok Partita Vabbè Che il coso delle armi Era qua Comunque Vediamo se riuscire Ad andare a comprare le armi Riusciremo Facciamo un parcheggio Come si deve Oh là Ok Figlio di puttana Allora Pistole no No Possiamo comprare solo le pistole Che palle Ebbè GTA online E quindi Non ho ancora sbloccato Un cazzo Vabbè Facciamo Compriamo Le munizioni Vabbè Compriamo Compriamo La pistola Più bella Che ci sia E Con l'azione Dorata No Militare No Rosa Che spettacolo No La voglio oro Non posso prenderla Muore Figlio di puttana Allora Ah Ci sono anche altre pistole Posso prendere No Per le munizioni Testa di minchia Colpi Ok Poi compriamo Un po' di No Non possiamo Non possiamo Bene Andiamo fuori Non possiamo Comprare una minchia Scusa tu Ti sposto Un secondo Allora Qua ci sono quelli Che spazzano Dato che spazzare Non è una bella cosa Io direi Che non meritano Di stare Qua Morto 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 Soldi Non ce ne sono Poverazzi Di merda Spazzate Non ci avete Una lira Merda Mamma mia Che bolide Che bolide Altre sbirre Vediamo Vediamo Se passiamo Da qua No Oddio Oddio Che curva Oddio Non entra Quasi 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 Scusa Sendo da qua Ci vediamo Oddio No Hola Hola No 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 Via Nuotata Una nuotattina Col cappello Ci sta In questo momento È proprio Quello Che mi ci serve Per riprendermi Era qua Chi sa che non mi incazza Mi ha buttato per aria tutto De la non so chi Cos'è che è caduto Dio Oddio Cos'ho visto Dov'è Oddio ragazzi Me l'avete visto Oddio Aspetta Oddio Scusa Mi presti la divisa Oh ma non muore Che cazzo Ok Arrivai Oddio Scappiamo Via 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 Due stelle Scappiamo a piedi Sì Via Via Qua Qua sul cordolo Non cadere No Su No rapina in corso no andiamo in moto via via va bene va bene non muoverti da lì figlio di puttana ma vaffanculo che bella cinesino ciao cos'quale ho di tt. e' la tt. ne va a far la rapina con la tt e tanta roba tante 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 tanta roba la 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 no eccoci qua ciao man voglio dire i soldi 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 ti muovi oh muoviti ah se mi dai anche due caramelle per piacere oh le caramelle le caramelle voglio le caramelle ah non mi dai le caramelle stronzo di merda bastardo muori crepa stronzo la prossima volta la mia caramelle visto cosa si imparano dalla mia caramelle tipo machin boo voglio le caramelle voglio le caramelle secondo me non ci trovano poi c'è questo minchione che non ci vede oh coglione ciao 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 oh vai a fare la spia ah non ti hai scappato oddio che spettacolo oh 3 2 fai accelera di più verso l'infinito e oltre verso l'infinito e oltre morto oh mio dio ancora wow spettacolo morto c'avevo freddo e mi sono riscaldato sono diventato un delinguente oh mio dio oh mio dio che onore montagna oddio qua si sta il super salto qua c'è da volare adesso vogliamo mia allora via via prepariamoci prepariamoci al volo non così via oh oh beh scendere così un attarraggio così semplice perfetto mai fatto di verniciatura oh aspetta passamola metallizzata rossa poi colore secondario la madonna scusate beh tanta roba così tipo colore della roma l'unica macchina che va in giro tipo una polizia assicurazione ok via via beh che spettacolo una macchina romana lo santos oddio oddio ma perché c'è un aereo in mezzo oh mio dio ha parcheggiato o è passato con rosso oddio che spettacolo peccato che è rotto se no ci salivo su vediamo se si può salire non posso bastardi volevo fare una foto tipo ziz da abm tutta la vita oddio non mi capiterà mai più di vedere un aereo così sono davvero davvero desolato no ho un negozio di maschere che bello che belli allora oggi è Halloween no io prenderei la maschera da qua è molto è molto bosco questo qua uè fratello ma non posso prenderle ah fino a questa fino a la scimmia marrone un po' troppo abbronzata beh la scimmia scimmia men abbronzata ok hola hola ciao fratelli sono scimmia men adesso andiamo a parlare con un po' di persone un pugno in faccia della scimmia l'avevi mai preso? si lei no mi dispiace un pugno in faccia della scimmia dove andate? un pugno in faccia della scimmia un pugno in faccia della scimmia uh doppietta dove vai? dove vai? figlio ah un po' di soldi momento di crisi scusate allora ma non vi faccio nulla scusi oh sei troppo aggressivo un volo meraviglioso wow man ciao bello un giro in quad scusa scusa come stai? no ragazzi ma è morto povere mi dispiace mi dispiace un sacco scusa anche lei scusa scusa si ma che cazzo mi mettete davanti con le mani così se puoi cos'è? cos'è un rotolo di cartesia gigante ma non ti mette davanti così con le mani spostati anche te anche te hai carabiniere oddio ci salta oddio una scimmia acrobatica oh che bello oh che bello voglio un'amo un'amo me la presti razzi ma anche te potevi restare solo non c'era un problema no non volevo fare il salto alla vita dai che vi saluto così dai che vi saluto così scusa fine di palle ciao bella a tutti bella a tutti ragazzi allora il video è finito e spero vivamente di avervi fatto divertire perché io mi sono divertito davvero davvero tanto è il mio primo video su GTA quindi voglio leggere i vostri commenti e risponderò proverò a rispondere a tutti e quindi non vi chiedo altro che lasciare un mi piace un bel commento condividete il video se vi va e ci vediamo al prossimo video bella buon Halloween